in questo nuovo video. Regà, voi mi vedete con sto bel maglione tutto bello così, vedete sotto non ho niente, con questo maglione pensando che qui a Roma faccia fresco ancora, e invece corcacchio, perché è arrivata una primavera sibillina e quindi niente, fa callo, però vabbè, tanto io sto solo col maglione, diciamo che si può fare, ma proprio perché si può fare, Che palle, raga. Allora, oggi puntata numero 2 di Broken of Love. Ho visto quelli che sono state anche un po' i primi feedback riguardante la serie. Io direi di dare tempo comunque a questa storia di svolgersi. Abbiamo soltanto un episodio e vedremo quale sarà appunto il leitmotiv di questa storia. Ma allora, raga, sapete molto bene che quando io mi vedo qualcosa con voi o mangio qualcosina oppure vi faccio vedere l'oggetto misterioso. Oggi, raga, c'ho un pezzo di pane secco che manco lo sbusto, forse sì. Ecco, un pezzo di pane secco, raga, che ogni tanto mi vado a smugnicchiare, e raga, citrusodina e un po' d'acqua, perché non sto bene. Non sto bene, io quando mi mangio due cosette in più, proprio una calzatina in più, me ne pento amaramente, e questo è quello che succede. Succede che appunto non c'è sta niente da fare e zia Illy non esiste. E che ci volete fare? Non tutte le ciambelle escono con il buco. Quindi oggi sta macchiettate così, sapete? Aspettate che metto pure un po' di profumo. Ok, adesso sono veramente pronta per cominciare. Ma prima di fare questo vi ricordo come sempre di iscrivervi al mio canale, di lasciare un like al video, di condividerlo e di dare una botta alla campanellina per non perdervi nessun contenuto. Inoltre, sempre se vi va, mi raccomando, lasciatemi un commentino con l'hashtag potevo nascere, raga. Aspetta che crolla tutto qua. Oh ma Questa mi serviva fino a ieri, faceva freddo, mu fa caldo. eccola! La famosa maglietta che adesso come non mai che fa caldo, ma se non ve la prendete mo, quando ve la prendete io voglio sapere, e quindi nell'info box vi lascio il link per sapere non solo come averla, ma anche per vedere come sfilo, perché sono una patata astronomica, ma inoltre vi lascio anche il link con tutti i miei social in modo tale da poter rimanere sempre aggiornati, perché io sono un po' everywhere. Inoltre, sempre se lo trovate, mi raccomando, date anche una bella cinquina al tasto hype, perché aiuta a far andare virale il video e aiuta i content creator come me. Raga, ciancio alle bande, bando alle ciance, iniziamo subito questo episodio, anche perché sono molto curiosa. Il secondo episodio promette molto bene e dopo il primo, che comunque è finito con l'incularella, sono veramente curiosa di vedere che cosa succederà, quali altre sorprese ci darà la nostra Faglie. E allora voi sapete che quando mi metto gli occhiali, raga, Che sono luridi, ma così luridi perché poi loro hanno il mal di stomaco. C'hanno lo stomaco ma c'hanno il mal di stomaco. Quello che sento io sentono loro. E quindi come mi sento io, si sentono pure loro. inizia il momento della reaction. นี่ลาลินค่ะลูกสาวคนเดียว Sta a pensare alla fregatura. ฉันเข้าใจดีนะคะว่าการพลัดพรากเนี่ยมันรู้สึกยังไง E alla fine che incularella ci ha ricordato. Cioè, non sarà mica dimenticato. เลิกหลบหน้าสักทีได้ปะ Bello, mi piace che lei c'ha questo ออก atteggiamento. คุยกันสักทีเถอะ Ma che mi sta a fare vedere? หรือว่ามีอะไรจะโกหกฉันอีก คุณพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ คุณเองก็โกหกฉันเหมือนกันไหม Vero? 1-1 per l'accento, มันก็ eh? ถูกต้องนะ Arisa, sincerità, come sempre. หลอกลวงด้วยกันเธอจะเรียกร้องเอาอะไร Vabbè, sempre. ฉันก็ไม่ได้อยากทำแบบนั้น แต่แม่ฉันขอไว้นี่ ยังไงสักวันฉันก็ต้องบอกความจริงกับคุณ ใครจะไปคิดแล้วว่าคุณจะเป็นคู่แข่งแม่ฉันอะ
Oh, finalmente si stanno a di tutto mo, Boni. หรือว่าจริงๆ Boni. แล้วคุณรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว นี่คุณมาคบฉันเพราะเรื่องธุรกิจของแม่เหรอ Non penso. Oh คุณ sì. จะคิดยังไงก็ช่าง ฉันก็แค่ไม่ได้บอกคุณ ว่าฉันทำงานอะไรอีกบ้าง ส่วนคุณโกหกทุกอย่าง Ma non è vero. ประวัติ แล้วที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยมันมีอะไรจริงบ้างไหม Ah, pure il soprannome? Ah, ma non ci avevo capito un cazzo allora. Incredibile. Bello, vuol dire che funziona. Un po' come i giochi di Kojima, no? ไม่ได้มีใครมาบังคับฉัน Ok. แล้วคุณล่ะ หลายเดือนที่ผ่านมา คุณรู้สึกอะไรกับฉันไหม ฉันจะรู้สึกยังไงมันไม่สำคัญ Ma come doesn't matter? Sono le cose più importanti. เพราะยังไงเรื่องของเรา Non siamo niente. Ah, non potrebbe mai funzionare. Vabbè, siamo lì. ความสัมพันธ์ที่มันเริ่มต้นด้วยการโกหก Finiscono quelle มันไม่มี bugie. ทางจบ Ah, ดี niente, raga, non ne pesco una oggi. Porella, ma come gli puoi dire? และที่ผ่านมา Ogni momento? Un cularella? มันก็ไม่ได้มีอะไรให้น่าจำขนาด Ma non è vero! คนอย่างฉันลืมง่ายอยู่ละ ใช่ L'ha presa bene. Vabbè, fai ฉั un นจะ po' too ถือว่า much, ที่ผ่านมามันไม่เคยเกิดขึ้นจริง มันก็แค่คนแปลกหน้า ที่ฉันไม่เคยรู้จักตัวตนจริง ๆ ด้วยซ้ำ Bello però questo confronto, mi è piaciuto. L'ha presa bene, eh? หนูครับผมว่าพักก่อนดีกว่านะครับ Ma per lui, mica per te. Come non difficoltà, signore. Ma nel pezzetto di pane? Ah, sei incazzato, eh. Un pezzettino meno. คุณหนูโกรธที่คุณไลลากลายเป็นคุณละลิน Ah, si chiama Lali. Oh, meno male, grazie, zio. Scusa, non avevo capito il nome. Vabbè, una consonante, una vocale. ลุงเมฆไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะ คีเลิกกับเขาแล้ว และคีก็ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้น Voglio proprio vedere quanto dura sta cosa. Ci ricordiamo? คุณหนู Vedete il conto, eh? ไม่ได้รู้สึกกับลูกสาวเวยหลิงจริง ๆ ใช่ไหมครับ Ma devi piaccarci da questo. Ma fa. Ah! ไม่ค่ะ Sei col cazzo. การแก้แค้นให้พ่อกับแม่สำคัญที่สุดละ Vabbè. Sta preoccupato pure lo zio, che è più incazzato di tutti. Ma lui voleva fare il pranzetto, la merenda. คุณเควินก็จะได้แต่ผลลัพธ์แบบเดิมๆ บางทีการลองออกจากเซฟโซน ก็จะทำให้ตลาดตื่นเต้นได้เหมือนกันนะคะ Questo che cazzo vuole? Questo gioca มันไม่ sporco, ได้ eh. สร้างกันง่ายๆนะครับ มันต้องใช้เวลา ผมว่าอย่างคุณเนี่ยต้องสะสมชั่วโมงบินให้มากกว่านี้ ถ้าคิดว่าจะทำงานวงการนี้ Vabbè, ti hai già rotto il cazzo, te. E tutti i tre quarti della palazzina tua. เข้าใจแล้วล่ะค่ะ ว่าคุณเควินไม่ได้มี power มากพอเลยต้องทำตามที่คุณแม่สั่ง ใช้กับคนอื่น Vabbè, dai, strigni, che ce vuoi di che คุณจะ palle? ต้องกล้าอย่างเดียวไม่ได้ Ah, คุณต้องใช้วิธีเจาะเข้าไปในหัวใจของศัตรูด้วย Ma che cazzo ti ขอบคุณ consiglio? มากเลยนะคะ เอาใจง่าย ขอแค่เข้าให้ตรงจุด vabbè, ma tipo un cazzotto sui gengive. Che di solito funziona con tutti. Un bel tavernello anche qui. Che mondi loschi, raga. Ma questo che vuole? เห็นแคดดี้คนนั้นปะจ้องออกรอบเท่าไรไม่เคยได้เลย
Che schifo. Posso dire che schifo, me lo fate dire? แอลกอฮอล์มันก็ช่วยได้แป๊บเดียวปะแต่พอแกหายแฮงก์อะแกก็จำได้เหมือนเดิมอะ Lei è l'amica che ha lasciato l'amica al cesso. จะได้จำอะไร Quindi vergognati. แกก็ แล้วแกจะให้ฉันทำยังไง จะให้คิดว่าหลายเดือนที่ผ่านมานี่คือฉันคิดเองเองเนี่ยหรอ แต่แกก็หลอกเขาเหมือนกันปะ Oh, ma che? Ma scusami, ma l'amica è pessima. เอาหน้าแกก็รู้แกเขาว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกแกเอาเวลาตรงเนี้ยมาโฟกัสการเป็นทายาท100 ล้านของแม่แกดีกว่าปะ Ma io voglio sapere se Faye, cioè se Arisa sapeva che lei fosse la figlia delle... Non credo. Non lo so. นั่งประชุมลิน อย่างน้อยฉันก็มีเพื่อน Ma che cazzo è? Non ho capito, io ho visto chi è. È Faye! เฮ้ย คุยกันก่อนได้ไหม คุยอะไร ฉันจะกินเหล้ากับเพื่อน คุยกันก่อน E vai a parlare, cazzo! Lei... Che c'è, che c'è, che c'è? มีอะไรเหรอคะคุณอลิสา ท่านประธานบริษัทเอลิส Che vuole, infatti? Oh! Faye! Presidente! ฉันขอตัวก่อนนะคะ เวลาฉันมีค่า Presa per le tette l'ha presa! Che è? Madonna, raga, incredibile! ตื่นเยอะเหรอ ตัวร้อนเชียว คุณไม่ต้องมาเป็นห่วงฉัน ฉันดูแลตัวเองได้ Vabbè, ma scusami, Faye! ลิน เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม เดี๋ยวนะ Che cazzo vuol dire? Ma... วันก่อนคุณเพิ่งมาขอเลิกกับฉัน วันนี้คุณมาขอคืนดี non ho capito. Non ho capito. คุณ Mi hai detto con, mi hai detto che? การเวลาที่ Ma non capisco perché questo ritorno. เราทั้งคู่ Non lo so, mi fido e non mi fido, vi devo dire la verità. Perché, cioè, non lo so. Voi dite Faye, però che ne sappiamo noi? แต่ว่าวันนี้ฉันโกหกใจตัวเองไม่ได้อีกแล้ว เพราะที่ผ่านมามันดี ดีมาก Beh, però è vero. ๆ ดีจนฉันไม่อยากจะเสียมันไป ให้โอกาสฉันอีกครั้งหนึงนะ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ Non lo so, raga, mi puzza. Mi dispiace, mi puzza. Non lo so, ho paura che è un'incularella. Attenta! Atom! งั้นต่อไปนี้เราจะไม่โกหกกันอีกแล้วนะ Ma io non so, ovviamente, non ci metterei la mano sul fuoco, però... ขอบคุณนะ Sì, ma che vuol dire? Oh! Non lo so, raga. Io non mi fido al 100%. Ho paura dell'incularella. ผมว่าคุณหนูลองคิดใหม่อีกครั้งดีกว่านะครับ เป็นโอกาสของเรา ที่ได้ใช้คนใกล้ชิดของเวลิง Lo sapevo, lo sapevo! เป้าหมาย Madonna, raga, io lo sapevo che era... Non mi fidavo, dai, ma era troppo strano. มาทำอะไรที่นี่อ่ะ สะกดรอยตามฉันมาเหรอ อะไรคุณโซลาเป็นเหตุอีกแล้วเหรอ Ah, allora... Signori, ma- lì. Però, mannaggia Faye. Mi sembrava troppo strano, raga. Dai, come poteva ritornare sui suoi passi in così poco tempo una persona così decisa? Loro due sono molto carine, mi piacciono, devo essere sincera, non mi dispiacciono แหมพี่ส affatto. มศักดิ์หยุดพูดไปเลยค่ะ วันนี้ไม่ไปส่งรถเติมแก๊สเหรอคะเนี่ย Non è inciampata su questi piedi. มาเดี๋ยวจะช่วย ไม่ต้องคุณ ฉันทำเอง Tanto finirete insieme voi due. Vabbè, ma sei... La piccola sua ha dei problemi a deambulare, la signorina.
นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะอ้าวไปไหนอะไปทิ้งขยะ Ma a parte ci ha messo un quarto d'ora a fare una foto, cazzo, con i telefonini di oggi ci si mette un attimo, ma poi soprattutto, cioè, quindi questa sta indagando, perché lei non fa la giornalista se non vado errata. Fagli però, cazzo merda. Sei bellissima, per carità, una fregna astronomica. Ma perché mi devi prendere per culo Lallina? Lallina, Moretti, ตื่นแล้วเหรอคะ นอนต่ออีกหน่อยก็ได้นะ ตื่นแล้วค่ะนี่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องแม่นะ ยังไงแม่ก็บังคับฉันไม่ได้หรอก แต่ก็ไม่ได้ยอมง่าย Ma che sappiamo che è l'incularella, come l'affrontiamo sta storia d'amore? Come l'affrontiamo? ก็ต้องใช้วิธี Che ลูกสาว facciamo? คนเดียว ฉันจะรับบทเป็นคุณหนูเอาแต่ใจ อยากได้อะไรก็ต้องได้ ๆ ยังไงอะ ก็ถ้าแม่อยากให้ฉันกลับบ้าน อยากให้ไปช่วยงาน ก็ต้องให้ฉันกับคุณคบกัน เราถ้าไม่ให้อะ ก็ถ้าไม่ให้ ฉันจะกลับไปเป็นไลลาคนเดิม แล้วก็จะหนีไปอยู่ต่างประเทศกับคุณ ไม่กลับมาให้แม่เห็นอีก Da lei, mannaggia. ลาลิน Lalin. คุณคิดดีๆนะ ฉันไม่อยากให้คุณมีปัญหากับแม่ Ma vaffanculo, ma posso mandarla un po' a cagare? Cioè, ma perché so, però io sono sicura che dentro di sé ce l'hai i sentimenti veri, Arisa. เผลอๆบางที ฉันอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเอง ว่าฉันดูแลลูกสาวคนเดียวของท่านได้ นี่คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว Da una parte, allora io penso, sono sicura che da una parte lei ha dei sentimenti veri, dall'altra, se la madre dovesse venire a sapere che comunque loro due, nonostante tutto, stanno insieme, costringerebbe anche la madre in una posizione difficile perché lì dovrebbe scegliere. Certo, non so come vai a sopravvivere perché comunque c'è veramente una spada di Damocle sulla testa, no? Lei comunque vive in una bugia enorme, costante. Ma ce la potrò non avere manco mai io la pancia un giorno, secondo voi? Chi è? Sempre lei, mi auguro. Vabbè, ce l'ha il sentimento, dai. Non è che paura mortacci tua. Per carità, sei bella, ti perdoniamo subito, però. มัวจะไปหาข่าวดีมาให้บอส แสดงว่ามีแฟนแล้วแน่เลยอ่ะ ใช่ปะ ไม่ใช่บอส Merita, qualche ก็ episodio. คือไอรู้วิธีแล้วค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยชนะ W Empire ได้ ยังไง คุณเควินค่ะ ไอรู้จุดอ่อนเขาละ Beh, ma la segretaria è top, oh. เราไปทักมานะคะ ได้เลยครับ Ma tutto avviene, scusate, ma tutto avviene, cioè gli eventi principali, le conversazioni avvengono in locali jazz, ho capito? สวยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณกระต่ายใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เรารู้จักกันแล้วค่ะ No, ma ci possiamo conoscere adesso. Ma che vuole fare, Faglia? Oh! งานอะไร แล้วยังไงล่ะคะ คุณมีงานให้ฉันเหรอ แต่ฉันเนี่ยรับแต่ลูกค้า VIP นะคะ เอาโปรเซโก้ค่ะ ร้านแกอะ No! ฉันชอบร้านสไตล์นี้มากเลย อยากทำเพิ่มสักร้านลงทุนเยอะปะวะ Questa non è l'amica della Lin? นี่นอนบ้างยังเนี่ย ก็นอนอยู่นะ Comunque l'amica sua è sempre nel posto giusto al momento giusto. O non è nel posto giusto al momento giusto, oddio. Oddio. อย่างคุณเนี่ย Oddio. L'ha vista. Mannaggia la mignotta. Ma? คือฉันน่ะก็ไม่ได้อะไร Lo dici secondo voi? ฉันก็สนับสนุน แต่ฉันกลัวแกจะโดนหลอกอ่ะ กลัวแกจะตามเขาไม่ทัน
แกหมายถึงเรื่องอะไรอะ Oddio. เดี๋ยวฉันให้ดูอะไร Io dice, vabbè, ok. Però è giusto, cioè, ma che deve fare? Una buona amica lo deve fare, secondo me, cioè. ดูเอา ฉันไปทำธุระที่บาร์เพื่อนมา เจอเขามากับผู้หญิงคนเนี้ย แต่งตัวเซ็กซี่ แล้วก็คุยกันแบบใกล้ชิดมากอะ Vediamo lei che dice. แกคิดมาก อาจจะแค่เพื่อนกันก็ได้มั้ง มันก็อาจจะเป็นไปได้ Mazza, oh, cioè il gelosia zero e fiducia ที่ 1000. ฉันเป็นเพื่อนแก ขอสงสัยไว้ก่อนแล้วกัน ขอบใจนะ แต่ฉันว่าคงไม่มีอะไรหรอก Me lei l'ho detto, Anche qui. เราสัญญากันไว้แล้วว่าจะไม่โกหกกัน จ้า ก็แล้วแต่แกแล้วกัน Toccati tuoi, mica i miei. La faccia è quella. เดิมปะ Boh, io non lo so. Voglio vedere la facciata adesso che se ne va l'amica sua, vediamo. Fammela vedere la faccetta. Se stacca cassuto, ok. Allora, mo che famo? Il fatto è che quando un rapporto è basato sulla menzogna è un po' difficile, perché che fai? È una botta in testa, guarda, per dimenticare. Vedete, tutto avviene nei baretti. È lo stesso posto forse dove l'amica sua l'ha vista quella sera. Io mi sento stressata, Velanina, ne posso dire, fammi mangiare un altro pezzettino di pane. Altro che prosecco. Panno con la mortadella ti dovresti fare. เขาน่าจะมาทุกวันศุกร์อะ ไม่เคยนะ ขอบคุณค่ะ Meh. T'anculato. Lei voleva vedere se ritornava con quella ragazza. สวัสดีครับ เชิญครับ ใครพร้อมนะ E c'è ritornata. Ti prego, che lei ci va, è grandiosa. เข้าไม่ได้นะครับ เข้าได้เฉพาะ VIP ครับ Ma levate dal cazzo un attimo che c'avevamo da fare. Mamma mia, sempre terzo sta madre. จริง ๆ มันก็ไม่มีช้อยที่ดีกว่านี้แล้วล่ะค่ะ ผมยอมใจคุณจริงๆ วันนี้มีซีนใหญ่แน่ Comunque, raga, succede l'alpata track. Cioè, sto capendo. Cioè, è bello perché succedono 3000 cose al minuto, però, Ma che è lui? Che c'ha? Una colite? Che c'ha?เพตราคอร์ปอเรชั่นเป็นบริษัทชั้นนำที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น ดังนั้นการเลือกพาร์ทเนอร์ในครั้งนี้ Quindi ha scelto la compagnia di questa e non quella di Faglie, giusto? แกรู้สึกเหมือนคนใน Infatti se sceglie quella di Faglie, raga. เพตราคอร์ปอเรชั่นสาคุณนาวีประธานบริษัทเอริสครับ No, vabbè! Mettete seduta, gli ha detto! Sicuramente ha lavorato con quell'altra ragazza che avrà un impiccio con questo, che lui è sposato, vero? Da faccia lo vedo col cagotto a lui, quindi di base ma la raccontano giusta. Vediamo se ci ho preso. No, che ci fa? Vedere qualcosa? เข้าห้องน้ำผิดหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่ผิดหรอกค่ะ ฉันมีเรื่องส่วนตัวจะคุยกับคุณ Ecco, vediamo se ce lo dicono. E ha portato... Dai, che ci ho preso io. จองออกรอบเท่าไรไม่เคยได้ ให้กระต่ายอยู่คุยเป็นเพื่อนไหมคะ คิวว่างพอดี Io lo sapevo, ma raga, mamma mia, ma le vedo tutte, perché de pali, de inculate. Hai capito, lui è sposato, c'ha i figli. No! คุณต้องการอะไร เลือกบริษัทฉัน แล้วฉันจะลบภาพทั้งหมดนี้ แล้วผมจะเชื่อใจคุณได้ยังไง ว่าคุณจะไม่เก็บมันไว้อีก ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ คนอย่างฉัน ไม่ใช่อาวุธ Una faglie evil qua abbiamo. Ma raga, lo vedevo un po' con la sudarella fredda tipica della colica.
E la successa per forza qualcosa, raga. Ha giocato sporco qua, fai, Arisa, sincerità! Se la siamo giocata! กันล่ะคะ นี่มันเรื่องธุรกิจ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ตั้งแต่วันประมูลแล้วมาวันนี้ จะไม่ให้เกียรติกันบ้างเลยเหรอ Ma mi scusi, ma lei, allora, ma a prescindere dai metodi poco consoni che ha utilizzato Arisa, però di base pure lei che cosa stava facendo? แต่ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่วิธีที่สะอาดแน่ E questo è vero. พูดแบบนี้ แสดงว่าคุณเหวยหลิงเคยทำอะไรสกปรกมาเหรอคะ ได้ Attenzione però, attenzione, secondo me ฉันจะเล่นด้วยแต่ฉัน non ขอเตือน so. ไว้ก่อนว่าศัตรูของฉันเนี่ย ไม่มีใครจบสวย Io non la vedo spaventata, Arisa. Vabbè, lei gli è puzzato, gli è girato il culo, vabbè, dai, ci sta. Ma mo quell'altra, la Lin? È contenta. Oddio. ทำอะไรลงไปรู้ตัวหรือเปล่า เหนื่อยจังเลยอ่ะ ขอเติมคุณหนูหน่อยได้ไหมคะ Faglie, non è che perché mo sei faglie. Vuoi appena l'aia. Mo pigliane dall'aia per non dire da qualche altra กัน parte. จะไม่มีอะไรปิดบังไง ก็ไม่ได้มี ฉันไม่สนใจนะว่าก่อนหน้านี้คุณจะใช้ชีวิตยังไง จะคบจะเที่ยวเล่นอะไรกับใครอะ T'ha แต่ตอนนี้ visto? เราคบกันแล้ว คุณต้องมีแค่ฉันคนเดียวเข้าใจไหม คุณพูดเรื่องอะไรอะ อันนี้อะไร Gli ha portato le prove. E mo che fai? Che io dici o non io dici? ลูกค้า Perché lei tratta i customer così. คุณ บางทีการทำธุรกิจ A volte devo fare la zozza, capisci? ที่จะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการมา แม้กระทั่งต้องใช้เสน่ห์ของตัวเอง Ah, lo dice che c'ha lo charm of บอ mine. กว่าใช้ความสวยหลอกล่อลูกค้าอย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะ ก็พอเข้าใจนะทำธุรกิจมันก็ต้องมีลูกล่อลูกชนอะเนาะ Vabbè, ma lei è una cucciola di panda, scusatemi, perché io mi sarei incazzata comunque a bestia. คุณเป็นคนพิเศษคนเดียวของฉันนะ Allora, aspettate, qua gli ha detto la ได้ verità, จริงๆใช่ไหมเนี่ย no? Le ha detto effettivamente io ho usato il mio charm, per avere quello che voglio. Non te la do stasera, non te la meriti. ก็เรื่องที่คุณไปประกาศเป็นศัตรูกับแม่ฉันไง รู้ไหมเนี่ย ฉันเครียดจะตายแล้วเนี่ย จะทำยังไงดีล่ะ Ma ti faccio passare io stress. ถ้าเรื่องนั้นน่ะ เรื่องมันยาว คืนนี้มีเวลาพอไหมหึจะเล่าให้ Vabbè, ma lei è una cucciolina. เติมคุณหนูเลยอะคิดถึงจะแย่ Come ti ricarichi, fagli, faccia sapere. Io qua c'ho questo, ti serve uno spruzzino? Madonna mia, Risa, ma come fai a campare così bella di casa? Con sta faccia che fai? Cioè io spero ovviamente che lei abbia dei sentimenti nei confronti della ragazza nonostante tutto quanto, เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้มาให้ฉัน ฉันจะไม่ปล่อยให้มันลามปามฉันฝ่ายเดียวแน่ ได้ครับท่าน Non so cazzi. Mo so cazzi per tutti. Ah! La scena della vasca! ใครหรอกเต็มใจมา Coi petali di rosa bianca. พอเป็นแบบเนี้ย ฉันกลัวว่าเรื่องของเราจะยากกว่าเดิมอีก เดิมทีแค่ฉันคนเดียวเนี่ย แม่ก็ห่วงจะตายแล้ว แล้วนี่มีคุณมาอีก หมดโอกาสแน่เลย Comunque ragazzi, in un GL non c'è una doccia, cioè non c'è una doccia, una vascata. Non è un GL, จะให้ฉันทำไงอ่ะ นั่นก็แม่ นี่ก็คนที่รัก
Lei è molto brava, comunque la Tom è veramente molto brava, il suo personaggio mi piace perché per quanto sia comunque innamorato e preso, però è anche molto coraggioso e non si nasconde, no? Non si fa prendere dal... Che è sta musica sotto? ค่อยมีกำลังใจหน่อย จะได้สู้กับคุณแม่ใจร้าย เซลเก่งจังเลยนะ Mazza, avete sbraghiato, non so. Avete sgobbato non so quanti mazzi di fiori bianchi per fare questa maschera. Nonna, sta mano. มันมีแค่2 คำเองเหรอมันมีมากกว่านั้นอีกไหม E datemi un bacetto. Dopo tutte queste cose che sono successe. ยายความรู้สึก เวลาที่อยู่ใกล้ Ah. ๆเรารู้สึกเป็นตัวเอง Ah. ไม่เจอก็คิดถึง Io spero. Vabbè, ho spento il microfono giusto per bellezza. Dico, spero che ci sia un fondo di verità, che lei non sia completamente Dai, non ci credo. ไม่อยากให้ไปไหนเลย Vero? นอกจากคำนั้นน่ะมีคำอื่นอีกไหม Perché sei brava, perché lo sai che c'è lo charme e te la puoi cavare bene. Da lei. ลาลิน La là. Però ci vai comunque. แม่คุณไม่อยากให้แม่คุณมองฉันเป็นศัตรู Queste sono tutte un po' di supercazzole, me le concedete. เพราะว่าฉันอยากอยู่ในชีวิตของคุณจริง No, so, però mi sono fatta un attimo per rendere al flow. Goodbye. Yeah. Ecco. Comunque raga, a me ballo sempre, ci avete fatto caso? Ma bene te fa sta faccia ogni volta che gli dici tutte queste cose, la faccia tipica di chi te sta dando inculata. ใคร No, raga, non ci credo, gliela presenta. Poi le fa sempre queste entrate, bellissimo fai, hai visto? L'amate. แม่ ตอนนี้ลินกับอลิสาอยู่ค่ะลินอยากมาบอกแม่ไว้ ไม่อยากปิดบังอะหวังว่าแม่จะเข้าใจนะ แกคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่ลิน Ah, l'altro ieri. Vabbè. Frin. ก็สักพักหนึ่งแล้วค่ะแม่ แกออกไปก่อน แม่ แต่ลินมาเพื่อที่จะบอก ได้ยินแม่ไหม ลาลินต้องอยู่ค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องของเรา2 คน เธอต้องการอะไรอลิสา ที่ฉันมาที่นี่วันนี้ฉัน เอ่อ เกลียดลาลินค่ะ Ok. ทำอะไรข้ามหน้าข้ามตาคุณ อยากทำให้ทุกอย่างมันถูกต้อง ฉันจะขอลาลินแต่งงานค่ะ Non sapevo manco io. Oddio, raga. Amate gli ha preso un presidente e non gli passerà più. Fino così. Allora, raga, alla faccia della trama, come qualcuno aveva detto, anzi, vado da quest'altra parte. Dico, alla faccia della trama generale. Guardate che questo episodio è fatto veramente molto bene, cioè devo dire la verità. Lei è molto brava, vabbè, che, ripeto, Fai è molto brava, questo lo sappiamo. Si è veramente cucita addosso un personaggio neanche facile da interpretare, perché comunque può essere un personaggio che dà adito comunque ad opinioni
quindi non solo diverse e contrastanti ma anche molto negative, quindi brava che interpreta appunto un personaggio del genere. Atom molto brava nell'interpretare, essendo alle sue prime esperienze attoriali, veramente molto capace, molto carina, molto molto brava. Io regà, vi devo dire la verità, sta trama è super intrigante, ci sono un sacco di impicci, ci stanno un sacco di cose, cioè secondo me è fatta veramente strabene. Delle volte quando dico che non ci avevo capito una cosa, vuol dire che la trama in quel momento ti sta portando esattamente dove ti vuole portare, per poi invece buttarti da tutt'altra parte e tu rimani completamente sorpresa. E a me sinceramente mi sembra comunque una trama molto coinvolgente, piena di colpi di scena, fatta molto bene, costruita molto bene, e soprattutto si vede che è stata pensata in ogni minimo dettaglio. Regà, che bella, mi è piaciuta un sacco, ve lo posso dire. Ma voglio proprio vedere, raga. Io spero bene, ma stiamo al secondo episodio e già vedo tutto molto in salita. Ecco, sta già abbastanza ambulanza. Quindi, insomma, questo è il mondo, questo è il feeling. Fatemi sapere voi che cosa ne avete pensato dell'episodio. Mi raccomando, sono curiosissima di sapere, adesso che la storia incalza, appunto, voi che cosa ne pensate. Vi aspetto, mi raccomando, ci facciamo 2 chiacchiere come sempre, raga. Che vi devo dire? Cioè, bella, mi è piaciuta un sacco.